Per prevenire gli incidenti stradali, la Polizia Locale di Vittorio Veneto ha intensificato nel mese di settembre i controlli, anche alla luce dell'incremento di traffico legato alla ripresa della scuola e ai 63 incidenti rilevati dall'inizio dell'anno. 216 le violazioni al codice della strada riscontrate, tra sorpassi, mancate precedenze, 88 le multe per eccesso di velocità. Tra gli episodi da segnalare quello di un motociclista residente ad Orsago che circolava senza patente su una moto non revisionata, priva di assicurazione e sottoposta a fermo amministrativo, quello di un automobilista che guidava una vettura radiata e senza assicurazione, e infine il caso di un giovane straniero sorpreso alla guida di un ciclomotore elettrico non immatricolato, senza patente né assicurazione. Un impegno importante quello che ha visto impegnata la Polizia Locale di Vittorio Veneto, nonostante la carenza di organico. A tal proposito, proprio in questi giorni è stato pubblicato il bando di concorso per l'assunzione di 4 agenti. I nuovi arrivi consentiranno l'intensificazione dell'attività di pattugliamento e vigilanza per la sicurezza del territorio.